venerdì chiediamo un po' di cose. Ieri c'era un pandino, no, venerdì ho visto un pandino tutto modificato, carino. Lo volevo fermare un po'. Non lo so ammette, oh. Non si Vabbè qua, no? Buongiorno. Vabbè là, no? Ma ci mette là, io sono un pochetto proprio voi. Ah vabbè. E guarda che possono uguali. Tutto autorizzato. Senti qua che roba, ho fatto una Ecco. Magari prima a fare colazione prima. Io già l'ho fatto a casa colazione. Andiamo, sono a piangere.